Prepariamo la borsa dalle cose più importanti, anzi, da quelle meno importanti a quelle più importanti. Accappatoio, pedagno di Gaetano Testa che devo mettere in cintura, calzari, guanti, maschera e tubo di riserva, maschera e tubo che utilizzo, pantalone, giacca da 8, sapone e cuffietta, pallone, cavetto portapesci. Entro in acqua e lo scenario che mi trovo davanti è proprio questo. Una rete lunghissima, abbandonata ovviamente nei nostri fondali marini, e siamo sempre noi, pescatori in apnea, quelli più attaccati dalle istituzioni, ma nonostante ciò possiamo vedere come la pesca professionale faccia sicuramente molti più danni. Questa è appunto una rete abbandonata lunga, credo, oltre 1 chilometro, tant'è che usciva praticamente fino a fuori, fino a una profondità di 20-25 metri. In ogni caso io l'ho segnalata e spero che poi la guardia costiera l'abbia successivamente rimossa. Non mi perdo d'animo e inizio quindi a pescare in tana, perché a libero con la rete era praticamente impossibile catturare alcun pesce. Vedo dei bei saragoni nascondersi sotto questo scoglio, ne miro uno e lo catturo sempre con la mia amata fiocina Riolo e con il mio fido sessantino. Il tiro è molto semplice e porto il primo sarago in superficie. Vi ricordo sempre di finire la vostra preda per non arrecargli ulteriore dolore. Scendo sulla stessa tana perché i saraghi all'interno di questo spacco erano almeno 4-5. Ne vedo un altro, si era praticamente messo nella stessa posizione di quello che vi ho appena fatto vedere, e con un altro tiro molto semplice lo colpisco e lo porto in superficie. Decido comunque di non catturare più altri saraghi in quella tana. Mi sposto in una zona dove non c'era più alcuna rete, fortunatamente, e come potete vedere dalla freccia c'era un'orata che praticamente mi ha dribblato. Infatti da un lato dello scoglio io pensavo che uscisse da quel punto e ho iniziato a mirare lì, quando a un certo punto mi giro a sinistra e la vedo che lei praticamente mi aveva dribblato da dietro e si era allontanata. Continuo a pescare e trovo uno spacco veramente interessante, all'interno del quale c'era un grosso tordo, bel tordone nero, che magari lo incontrassi in gara, ma in questo caso ovviamente non sono in gara. Era un bel pesce di penso un 500-600 grammi, e all'interno della tana non si vede forse dalle immagini, ma c'era anche una bella musdea, un pesce piccolino, penso di 300-400 grammi, che decido comunque di non sparare perché è un pesce che raggiunge grosse dimensioni. Si può trovare anche infatti di circa 1 chilo, anche 1,5 chili. Decido di fare un ultimo tuffo, siamo ormai agli sgoccioli, e nel mentre scendo vedo una bella orata che si va a nascondere sotto questa roccia. Decido quindi di intercettarla dall'altro lato dell'ingresso dello spacco e la trovo lì che era praticamente impaurita dalla mia presenza. Con un tiro preciso la colpisco in faccia praticamente e la porto in superficie. È proprio una bella orata, un pesce di circa 1 chilo. La paragono sempre alla mia mano perché purtroppo dalla GoPro spesso i pesci sembrano molto più piccoli della realtà, e già immagino una bella orata al sale. Ragazzi, finalmente si torna da una pescata post Pasqua e post Pasquetta. La voglia era tanta e noi abbiamo dato il massimo. L'acqua non era delle migliori perché con questo vento di terra purtroppo in alcuni posti si sporca molto, però
Abbiamo tenuto duro, mi ha accompagnato Riccardino, il mio barcaiolo di fiducia. Per dire la Primo verità, fan della questa- Spearfish Naples. questa volta è stato bravo. Lo sto plasmando piano piano. E sono stato fortunato, ho catturato una bella orata che vi ho già fatto vedere sicuramente. E ora ve la faccio vedere. Eccola qua. Tac. Che colori, ragazzi, guardate. Orata E stasera Doc. la facciamo al sale, la cucina Riccardino, e ve lo faremo vedere. Comunque siamo sempre qui in questa splendida cornice di Napoli. E mi raccomando, lasciate un bel like, un commento e tutto quello che volete. A voi, ciao!